Signore Maschere, serva. Signore Maschere a donna, la rubessa. Guardi che non sesto. Maschere, a neo, a stasetti. Corro male, testa l'animo. Signora, signora Bussietta, cosa dite queste maschere? Lo saperlo che dica. Cara, poche pomento da riosare. Signore Maschere, le perdono la malacrianza. Alle Disney, lei? Io no. In verità vorremmo andare a Disney. Mi leveremo l'incomodo. Tu, Diana, non l'ho quasi partata. Andiamo. Signora Maschere, sia Marignasse. E aspetta un po' che ti... E me lo sento intelerece quel saffero di mio marignone. Maschere, senti una parola. Vecchia, se la... Signora sì. Se la bella. Vecchia, se la madre. Cosa che è? Al manco che lo potesse vendere un pochettino. Adesso, adesso, veciato, con un braccio e venendo via. Quei pazienza. Maschere, ve piacela. Non è un tabacco, Maschera. Se ora sì, se come andrè, serve. Cos'è tu il tabacco? Se secava il volto. Oh, che bella putta. La te, mia sorella. Ma io mi fanno ridere. Con la ridere prima. Se il consolo ha il cuore. Oè, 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 chi sei più bella testa da putta? Sono obbligato alla signora Felicia. Oggi mi ha fatto godere la più bella commedia. In questo modo. Oh, è finito la figurasse che se ora. Non parliamo più in equilibrio. Ringrazia il stessore che ha fatto sto contrabando e la comandeva al sieno. Che se sarei destinati, e dov'è? Mi ande contenteva così per adesso. Non mi so destacare. E mi porta via il cuore. Non parliamo più in equilibrio.